Non ti arrabbià, non ti arrabbià. Fia mia come sei matta. Guarda lì come sei ridotta con quella gamba piuttosto. Ma chi te ci ha fatto venire qua in quelle condizioni? Ma non lo sai che quando sei morta non ti piangono nessuno? Almeno lo facessi per te. E perché? Che vorresti dire? Che il mio ragazzo non è bravo? Almeno quello è bello e buono e poi me va pure bene. Sì, te va bene. Aiutami, lingua, se no te taglio. Hai l'usa, impara da vive. Fa come me che non amo nessuno. Apposta mi chiamo una m***a.